l'indipendenza e la sovrania della Sardegna o che è ricercata in un rapporto diretto con l'Europa. L'Europa, che in Europa possiamo accattare altri popoli che a noi, popoli che chiedono sovrania, che chiedono a si governare da issoso, e chi posto sparisi dove si può aderire a un partito non si può aderire, ma se non sponiamo sparisi in Europa siamo più di 70 milioni di gente che è in una regione, è in una situazione che a noi, di gente che è stato in una situazione che a noi, di gente che è governante, di gente che è in opposizione, è in una situazione che a noi, ma tutto canto semunante una cosa, la nazione come la siamo sconnotta, Stato-nazione come su una schiera sotto o non sono in grado di governare non la globalizzazione, ma manco di governare l'Europa. Noi la Costituente dobbiamo andare a narrare che queremos un'Europa Stato federale, in due camere, in un governo che sia legittimo e che non sia solo espressione sul governo nazionale. E che queremos che l'Europa riconosca la nazione e los populos, non sono gli stati come una nazione, che in le nazioni gli stati battate la nazione, questa nazione sarda. Può allenare l'una, ma bisogna catalano, sul basco, castigliano, fiammingo. Un'Europa che deve narrare può poter marciare senza questa rivoluzione, in occhio a pacatosa matesi tesi. Senza sambene, tocca che la Costituzione europea niente, che in Europa una nazione, la Sardegna, si può separare e nascere come in Stato, se no sto e crasa, come reggeva, come rizumeo, ma la prospettiva è scusa, ma bicchiere una norma costituzionale in Europa che niente, allargamento interno, come hanno fatto cechi e slovacchi, sono separati, e l'Europa lo ha riconosciuto, tocca che niente gusto la Costituzione europea. E tocca che in Italia la Costituzione niente gusto. E tanto un popolo usato decide di pedire sul referendum di autodeterminazione, non può attaccare senza l'esercito. La tesi del Rossomori è scusa, la tesi della Sardegna Nazione è scusa. Noi abbiamo regioni associate in Europa, bisogna tornare regione d'Europa. Ma il su mentre se può la lunguire, può la che troppo lunga. Se decidiamo che a sa Costituente andiamo, che sa Costituente si deve tacere, tocca che morbiamo a bere, può narrare se è possibile, po' gusto, né si può gusto, che è la cosa più importante, una paragola comune. E che tra noi esiste il desardismo, il rispetto di tutti. Tra noi montamos paragole la manteniamo. Ma in su mentre, se batti Sardegna, zambene che è scurrente, miseria che è scarschende, e batti dispero. Poi questa cosa può dare che la viviamo diversamente, ma
io sono convinto, tocca cominciare a narrare che certe cose andano piccate e risolte. I Sardegna se causa scuola, a me mi pone benino. Chi teniamo sul potere di invocare sul coordinatore regionale, sul Ministero della Pubblica Istruzione e che lo manteniamo. E s'organizzazione che è il diritto della regione sarda, da che curioso, e la seccana per insegnare. E dai anni ANAS sta portando solo Quindinale sardo. Non siamo manco obbligati a battere la regione, ma altre regioni che sono legate tra esse dell'amboccata, la Tenimurgara. E la sovrintendenza beni culturali, beni tutto ciò che viene in cure. Chi deve più spedire il permesso a Sosattero, sovrania e indipendenza, accanto la sovrania si esercita. E non crediamo sempre che la colpa è di Sosattero. Quando batte regionale è di Acre, tocca a chi batta regionale è di Acre. Mi pare che questo in cui è scritto, quando si tiene su vento è precisa ventulare, se non va vento. Sardina nazione ha fatto il suo mestiere suo, ha fatto su chi può attaccare. Ha cantato su locco in vita, tutto ciò che hanno gustiato e altri che hanno dimenticato, e altri che hanno fatto altra gente puro. E tutto ciò che è venuto dal babbo romano del Santissimo, che ha costretto quasi tutto a narrare che senza sardismo e sardina non esiste nulla. Tutto il metodo, qualche volta, tocca dello cercare. E dello cercare può alzare manna sa bandiera, ma una bandiera comune che non si può apparsi. Pensando che l'indipendentismo e l'indipendenza, la sovrania, non è solo battozzare, tocca dimostrare a pensare, a lavorare, a progettare il governo, che tocca di governare. La gente morvotta, da moschirca, da moscredete, si teniamo sul progetto del governo. Opposizione che non batte l'acchere, ma governo che non batte l'acchere. E l'opposizione si ha che ti sbatte un progetto del governo. Io so per pesare mano la bandiera comune. E può cliccare di acchere uno sono paese. Cosa Sardegna, per noi tutto, ma più di tutto, posso schianare bene. Io ho conosciuto Caricura su che motivo gustiano. Cosa fa ammirare, in diversa militanza, a tutti sto che riconosco si sono, a sul manno, a sul medio, e sul minore. Cada uno di noi è costretto a fare su conto di questa cosa. Questa coerenza di tutto su alta fare che manna, la Sardegna e sul popolo sardo. Abbiamo adesso i indipendentistas Claudio Zucchetto. Saluti a tutti, grazie per questo invito allo statorium era importante e necessario che ha fatto Sardegna Nazione in questo momento. Con Sardegna Nazione esatto los indipendentistas se traballao meda e se si a traballare post indipendenza della Sardegna, che non deve essere vetti uno slogan, una cosa nara di Aici, ma tocca a il suo progetto. E poi Vince si aggiunge a Sarista che ha fatto, mi scuso, con i patrioti siciliani.
facciamo al volo in italiano, la prima lingua straniera che è stata presa anche da noi sardi. Quindi dicevo che abbiamo un percorso di grandi battaglie unitarie con tutto il mondo indipendentista sardo e con Sardegna Nazione, c'è tutta la lista che ha fatto anche Bustiano rispetto alle battaglie anche recenti sui vari temi. Vorrei aggiungerne anche un'altra molto importante, che è stata la battaglia contro il governo italiano per gli abusi fatti dalla protezione civile nella nostra terra. E dobbiamo dire che siamo riusciti, questa è una battaglia assolutamente indipendentista, siamo riusciti a eliminare il segreto di Stato per quanto riguarda i lavori del G8 alla Maddalena. Ci sta costando un'azione giudiziaria contro il governo. Il livello di scontro fra lo Stato italiano e il popolo sardo ormai è diventato feroce. Non passa giorno in cui il governo italiano non ci riserva uno schiaffo sempre più violento e sempre più feroce. Per cui noi dobbiamo essere all'altezza della situazione. Dobbiamo essere, questo è un appello che faccio innanzitutto a me stessa, che dobbiamo impegnarci a superare il momento di arretratezza, perché i tempi si stanno facendo molto veloci, cioè lo scontro, il livello di scontro che c'è in corso è molto violento e veloce, non ci deve cogliere assolutamente impreparati. Questo vuol dire che dobbiamo cercare di unirci, di mettere insieme tutte queste forze per non essere sorpassati dagli eventi. Le battaglie su Equitalia e sulla sofferenza della nostra gente, perché è davvero impensabile che adesso lo Stato italiano abbia addirittura potenziato i poteri e gli strumenti di Equitalia per abusare ancora della nostra gente. Si sono vantati che Equitalia Sardegna abbia avuto un livello di riscossione molto alto, pari al 25%, contro il 12% circa di altre regioni italiane. Quindi dopo questo abuso hanno capito che lo Stato italiano può pressare ancora più forte il piede sulla testa dei sardi, quindi potenzia i poteri, cioè gli strumenti di Equitalia, per passare alla seconda ondata repressiva. Oggi non possiamo non fare a meno di parlare in questo contesto, cioè di portare al centro del dibattito il problema della democrazia. Vorrei dire brevemente quello che sta avvenendo anche in Consiglio regionale. È passata una legge che considero una legge assolutamente feroce, che è oppressiva e repressiva, che è la legge che prevede i tagli delle rappresentanze elette dal popolo all'interno delle istituzioni. Il numero dei consiglieri regionali è passato praticamente da 80 a 70. Questo è fortemente discriminante per tutte le minoranze politiche esistenti nel nostro territorio. È una realtà tipicamente sarda, cioè questa ricchezza di diversità politiche che devono essere rigorosamente rappresentate all'interno del governo dei sardi. Noi non possiamo fare a meno di tutto questo. Quindi è successo che abbiamo battagliato molto. Io ho battagliato, devo dire, anche in solitudine. Per cui alla fine la legge, che io considero antidemocratica, che considero non un taglio ai costi della politica, ma è un taglio alla democrazia. La mia proposta di legge sull'abbattimento dei costi concreti, partendo dagli stipendi dei consiglieri, che però questo è più che altro così simbolico, perché le grandi truffe che avvengono attraverso enti parassitari, attraverso le agenzie, attraverso le fondazioni, e chi più ne ha ne metta, è un argomento che i partiti italiani e anche i partiti, ahimè, che italiani non dovrebbero essere, che però hanno appoggiato e hanno votato. Quindi succede questo. Ci sono state 4 astensioni rispetto a questa proposta di legge, 4 astensioni, Italia dei Valori e Comunisti Italiani, e l'unico voto contro è stato il mio. La mia legge non è stata